Sempre a me mi fai cominciare Alfonso Sempre perché sei la numero uno Hai uno stacco pazzesco di gambe Capisci Prego, a lei No, vabbè, vabbè Allora Stefania Nero Nero sincero, palesi Allora guarda, io la scorsa settimana ho nominato Samantha Mi sono anche molto, come dire, stupita e piacevolmente di come abbia accettato questa nomination È stata una signora E però la devo rinominare È stata talmente signora che la rinomini un'altra volta La devo rinominare dando un'altra motivazione che, dove lei non c'entra nulla Ma è una questione mia di meritocrazia E quindi per il momento nel mio cuore, nel posto del mio cuore Come meriti ci sono tutti gli altri Quindi devo a malincuore rinominare Samantha